Allora praticamente ho fatto due gocce d'acqua perché il signore infame ha deciso di far piove dovunque, perché qui questi animali di merda si vede hanno sete, sono una sega, anche loro vogliano bene e vengono giù da boschi, cane di Dio, perché il bosco guarda è lassù, no? Porcaccia della Madonna. Un potrebbero rimanere lì, no? Vengono giù, calano come il canaccio del signore gli unni a tempi di Attila, il nuovo Attila ora si chiama Dio, il Dio Attila, vengono giù e ti sfondano letteralmente tutto, tutto, non c'è più un filo d'erba, non c'è più niente, c'è solo l'impronta del cane di Dio accompagnato dalla puttana di Suma, ovvero la Madonna Troia, che si divertono insieme a cinghiali o meglio travestiti da cinghiali perché sono loro, tanto lo so, loro e San Giovanni, San Giuseppe, tutti questi bottini da calendario e vengono vi, Dio merda, su Monti Pisani, soprattutto da me, poi da quell'altro, non lo so, Madonna avviperata di oboia, guarda questo masso vi, questo vi e peserà di Ascili, porca Madonna, guarda va, guarda eh, Dio, Dio velenoso, insomma vengono giù travestiti da cinghiali, c'è Matteo, Luca, tutti i veli d'Evangeli che la gente va a pregare la domenia, porco Dio, maledetto chi lo prega e vengono qui a sfami tutto a me. Ora io, Madonna, vedi mi scivia l'affanno perché Madonna serpente assonagli, cioè non si può tollerà ancora nosa del genere. La regione, la provincia, gli importa una sega di noi altri che si dura fatia, l'importante Madonna servati a Dio boia sott'aceto, l'importante è far l'Ikea Novo e far Dio merda arpenni e fare la Lidol che ce n'è 18, ma i monti, i prati, i boschi, gli importa una sega perché giustamente il business, come lo chiamano loro, loro con questi bottini travestiti da Gesù è altrove, non è mia Dio boia dove la gente dura fatia, la gente deve averci il wifi, deve averci il bottino di Gesù e io rimango con la porca della Madonna ancazzammi tutte le voie, ma è buona questa via, merda, sudici assassina, troia puttana della Madonna, ma io Dio boia resisto e vi bestemmio Dio merda tutte le sere. Ciao!